Legno Arreda, grazie ad un'esperienza ventennale nella lavorazione del legno, è in grado di presentare una vasta gamma di pavimenti in legno massiccio prefiniti, pronti per la posa a 2 e 3 strati. I nostri pavimenti arredano la casa, l'ufficio e gli spazi commerciali, come vuoi tu, e lasciano il calore e la bellezza del vero legno, seguendo al 100% il Made in Italy. Il legno è vivo, comunica un mondo di valori, racconta una storia. Legno Arreda ama il legno. Progetti unici per il tuo sogno. Legno Arreda, via Vecchia 24, Poncico di Zoppola, telefono 0434 574555. Visitate il nostro web store www.legnoarredaweb.it. Claudin, il nuovo locale alla moda, nato a Corbons, dove la tradizione, il servizio e la qualità si fonde in un unico progetto, Claudin. In via Friuli, incastonato lungo il viale d'accesso alla capitale del Coglio, aperto dal mercoledì al lunedì, il martedì si riposa dalle 7 alle 14 e dalle 17 alle 23. Claudin, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira bird, Coglio e quei. Un cordiale saluto gentili amici e amiche alla visione all'ascolto, linea diretta notizie. Un traffico internazionale di patenti, certificati di abilitazione alla guida, documenti di identità e diplomi falsi prodotti in Ucraina ma in apparenza rilasciati dalle autorità polacche è stato scoperto dalla polizia di Trieste, che ha effettuato 92 perquisizioni e sequestri in tutta Italia. Il pubblico ministero, Lucia Baldovin della procura giuliana, ha emesso altrettanti decreti di perquisizione personale locale che sono stati eseguiti nei giorni scorsi dalla squadra mobile di Trieste e da altre 40 squadre mobili italiane, con il coordinamento del servizio centrale operativo della Direzione Centrale Anticrimine della Polizia di Roma. Secondo quanto accertato dalla Ucraina, venivano inviati documenti, grazie alla mediazione di complici residenti a Trieste, a clienti quasi tutti stranieri che pagavano cifre comprese tra 1.500 e 1.800 euro. Le indagini sono state avviate dopo l'arresto di un turco di 20 anni, residente nel capoluogo regionale nell'aprile 2020, trovato in possesso di 700 grammi di marijuana destinata allo spaccio. Da approfondimenti investigativi è emerso che il ragazzo era in contatto con un connazionale operaio, residente sempre a Trieste, ma intanto trasferitosi a Monza, collegato con contraffattori in Ucraina specializzati nella produzione di documenti falsi. Il richiamo dell'ambasciatore italiano dall'Egitto, unendosi alla voce della famiglia di Giulio, la cancellazione degli accordi di cooperazione e vendita di armi con il regime di al-Sisi, la revoca dell'autorizzazione già rilasciata per la vendita di 2 fregate militari all'Egitto e l'allacciamento di alcune delle ipotesi di futuri contratti militari. Queste le richieste indirizzate al governo italiano dai manifestanti che anche oggi a Udine hanno dato vita, con striscioni e cartelli, a una pacifica manifestazione dedicata alla richiesta di verità e giustizia per Giulio Regeni e alla solidarietà e vicinanza con Patrick Zaki. Il questore di Pordenone, Marco Dorisio, ha disposto la chiusura per 5 giorni di un bar del centro storico che aveva realizzato una stanza appartata per consumazioni clandestine per aggirare le disposizioni del DPCM. Gli agenti della Volante, ricevuta la segnalazione di alcuni passanti che indicavano come, nonostante l'ora e le normative anti-Covid ci fossero avventori, nei pressi del locale hanno scoperto alcune persone stanziate nei dintorni.
Nel proseguio dei controlli la polizia ha accertato che all'interno della corte adiacente al bar era stato ricavato un locale appartato dedicato alla consumazione di bevande al di fuori della vista dei passanti e soprattutto dei potenziali controlli. In questo locale c'era un bancone con le stesse caratteristiche dei tavolini del locale, ricolmo di bottiglie di birra di vetro aperte, bicchieri di vetro e posaceneri. Il titolare del bar e i 2 avventori sono stati sanzionati con 400 euro di multa. I carabinieri del nucleo per la tutela del patrimonio culturale di Udine hanno restituito al legittimo proprietario, un avvocato di Roma, il dipinto Notturno con briganti e cavalli intorno a un fuoco del pittore fiammingo Leonhard Bramer del 1596-1674, conosciuto in Italia anche come Leonardo delle Notti. L'opera era stata rubata da ignoti nel febbraio 2006 all'interno di una casa d'aste di Roma e poi ricomparsa all'incanto in vendita per conto terzi in esercizio capitolino di settore. I militari hanno individuato la proposta di vendita del dipinto, un olio su ardesia delle dimensioni di 16x21 del valore di 15.000 euro, nel corso del quotidiano monitoraggio del web finalizzato alla ricerca dei beni rubati. Le verifiche condotte attraverso la consultazione della banca dati dei beni culturali illecitamente sottratti e il più grande database al mondo di opere d'arte rubate gestito dal comando hanno consentito di accertare la provenienza furtiva, che ha trovato riscontro anche nel bollettino delle ricerche arte in ostaggio pubblicato nel 2006. I carabinieri del nucleo friulano hanno denunciato i presunti responsabili per le opportune valutazioni da parte della Procura della Repubblica di Roma, pool tutela del patrimonio artistico, che ha provveduto a restituire il bene culturale in collaborazione con il nucleo dei colleghi dell'Arma di Roma. E con questo è tutto, vediamo appuntamento più tardi per le altre notizie. Legno Arreda, grazie ad un'esperienza ventennale nella lavorazione del legno, è in grado di presentare una vasta gamma di pavimenti in legno massiccio prefiniti, pronti per la posa a 2-3 strati. I nostri pavimenti arredano la casa, l'ufficio e gli spazi commerciali, come vuoi tu, e lasciano il calore e la bellezza del vero legno, seguendo al 100% il Made in Italy. Il legno è vivo, comunica un mondo di valori, racconta una storia. Legno Arreda ama il legno. Progetti unici per il tuo sogno. Legno Arreda, via Vecchia 24, Poncico di Zoppola, telefono 0434 574555. Visitate il nostro web store www.legnoarredaweb.it. Claudine, il nuovo locale alla moda, nato a Cormons, dove la tradizione, il servizio e la qualità si fonde in un unico progetto, Claudine. In via Friuli, incastonato lungo il viale d'accesso alla capitale del Coglio, aperto dal mercoledì al lunedì, il martedì si riposa dalle 7 alle 14 e dalle 17 alle 23. Claudine, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira bird, Coglio e quei.